Han partecipato in tutto in sette, alla gara tra Miss Plurk di lette, ma in fondo una sola la vittoria, ma per tutte quante c'è la gloria, Miss Plurk d'estate, ha vinto il mi lo sapevate, ora acclamate, con lei che ha vinto. A Vega aspetta il posto d'onore, si è battuta con grande valore, c'erano poi i simplici Giulio e Luana Lu, mirtilla misteria, dulce per Miss Plurk, Miss Plurk d'estate, ha vinto il mi lo sapevate, presto saprete, chi sarà il mister.